Buonasera di Giuseppe Ongaretti, Dove la luce. Come all'odola ondosa nel vento lieto sui giovani prati, le braccia ti sanno leggera, vieni. Ci scorderemo di quaggiù e del male e del cielo e del mio sangue rapido alla guerra, di passi d'ombre memori entro rossori di mattine nuove. Dove non muove foglia più la luce, sogni e cruci passati ad altre rive, dov'è posata sera, vieni, ti porterò alle colline d'oro. Flora costante, liberi in età, e il suo perduto nimbo sarà nostro lenzuolo.